Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi alle sibille interattive gratuite del vostro Marietto veneziano. Bene, iniziamo a dirvi, per chi vuole fare le domande, mi raccomando, nome, data di nascita, una domanda ricca, piena di particolari. Vi ricordo che martedì prossimo alle 21:30 ci sarà il De Garda. Vi ricordo anche alcune cosette per chi vogliono fare domande. La prima cosa importante è che ultimamente il Legare Marietto Veneziano dal 4 luglio il Legare Marietto Veneziano hanno messo questo ebook gratuito, o per tutte quelle persone che vogliono scaricare gratuitamente dei circuiti radionici. Ce ne sono più di 25 e le istruzioni sono nel mio canale YouTube, quindi per tutte quelle persone che sono interessate basta che vanno nel canale, scusate, nel sito, che è questo qui, il sito del capitano. Quindi per tutte quelle persone che sono interessate ad avere circuiti gratuiti e istruzioni nel mio canale, e invece nel sito del capitano possono scaricare gratuitamente i circuiti. Poi noi abbiamo anche la sezione shop, dove si possono comprare ad esempio questo ciondolo amuleto talismano per la protezione, visto che siamo in un periodo difficile, oppure per protezione fisica abbiamo anche i vari sigilli di Salomone, e per quelle persone che sono un po' più esigenti, visto che ormai la guerra è alle porte, il sigillo di Mosè, i vari sigilli di Mosè, perché vi ricordo che Mosè non era solo un profeta o un mago, ma era anche un generale. Quindi per tutte queste persone qua, per chi è interessato, è buono se possono guardare di acquistare queste opere, perché sono proprio delle opere. Invece per le persone che vogliono dei riti propiziatori e dei riti, come si suol dire, ad hoc, per persone che magari vogliono qualcosa sul benessere, sul lavoro, sull'amore, sul fidanzamento, insomma, per tutte quelle persone che cercano qualcosa su misura, tramite un consulto si possono avere dei riti propiziatori che generalmente vengono fatti, vengono studiati e poi attivati a discrezione del committente, quindi per queste persone. Poi vi ricordo che il Legare Marietto Veneziano alla sera del venerdì fanno di solito le pulizie per quelle persone che si sono affidate a noi. Quindi per tutte quelle persone che vogliono fare domande, mi ricordo nome, data di nascita e una domanda che abbia un senso compiuto. Quindi riprendiamo un po' il discorso. Anche ultimamente, ecco, questi sono alcuni circuiti che gratuitamente stiamo donando, e le varie istruzioni sono nel canale vostro Marietto Veneziano. Poi, se siete di Face, mi raccomando, iscrivetevi tramite il link che c'è in descrizione su Face, perché sennò non si riesce a vedere chi è che saluta o fa la domanda. E vediamo un po'. Iniziamo subito con la prima domanda e vediamo un po' di rispondere, così che passiamo subito all'operazione risposte. Prima di tutto saluto Pierluca. Ciao Pierluca, grazie di essere qui con noi, e Raffaella. Ciao Raffaella. Vediamo un po'. Raffaella 73, cosa prova Andrea per me? Domanda, Raffaella, siete sposati? Siete single? Avete figli? Dovreste darmi più indicazioni, perché mi sembra una domanda un po' vaga, per il semplice fatto che può saltare fuori la donna sposata con figli e non si capisce se sei tu la vicina di casa che porta il caffè o quant'altro. Quindi dai delle nozioni in più. Quindi siete fidanzati? Siete gente che si è lasciata? Amici? No, è un tuo ex, quindi non avete figli, nessuno è stato sposato, giusto? Dammi qualche ragguaglio in più, perché sempre, se no, con le Raffaella con le del 73, però dovresti mettere anche i dati di nascita.
non solo il numero, perché sennò le sibille, sai, di Andrea del 74, non chiediamo il cognome, ma di Andrea 74 io mi posso collegare all'Andrea 74 del piano di sopra. Le sibille devono avere almeno un aggancio vibrazionale. Se no è una grande pagliacciata. Te l'ho spiegato tante volte, se ci segui sai benissimo come ragiona Marietto la Hilde. Quindi aspettiamo bene la domanda fatta bene, con un dato di nascita precisa. Bene, intanto aspettiamo la nostra Raffaella che modifica la domandina e vediamo un po'. Ecco, così ci siamo già un po' meglio. E vediamo un po' cosa prova l'Andrea. L'Andrea è del 20, la Raffaella è il 23 aprile, l'Andrea è il primo 74 settembre. Bene, andiamo avanti con la nostra Raffi e il nostro Andrea. Vediamo cosa prova. Vi siete lasciati? Sei stato tu che lei o lui che ti ha lasciato? Beh, il taglio era... Avete passato dei bei periodi, sembra quasi che ci fosse entusiasmo. Vedo anche l'Imeneo, quindi è una bella carta. Questo è il taglio, quindi fa presumere che all'inizio, insomma, la cosa era molto importante, era molto sentita e c'era anche dei momenti di piacere, di allegria. Quindi non era una cosa totalmente in salita, era anche qualcosa che faceva piacere. Vediamo il passato, il presente e il futuro. Vediamo un po'. Vediamo un po'. Nel passato c'era un entusiasmo fisico, attrazione sessuale, sei una donna molto forte, Raffaella sei una donna virtuosa con delle qualità. Però poi l'hai visto andare via per cose, direi favole, per non dire altre cose, perché mi ha detto queste cose non le dici, però vedo che c'erano, nel passato sono state dette tante... insomma, uno dei due aveva il naso un po' lunghino, non dico che a Pinocchio, però vedi la falsità, insomma, non c'era tanta realtà. Sì, confermo. Quindi c'era sicuramente entusiasmo, attrazione fisica, poi è successo un cambiamento, tu sei una donna forte, però l'hai visto andare via perché c'era qualche piccola pinocchiata, bugia. Adesso questa è la linea presente. La linea presente vedo che lui pensa, no? E però voi, cioè quello che è successo fra voi, Raffi, e fra questo signore, non è dovuto al fatto che lui a un certo punto, o le sibille ci indicano, ci danno un aiuto, è dovuto a un'altra donna, una donna che molto probabilmente di nascosto vi ha attaccato, ha fatto un flagello, una donna anche terribile, una donna intelligente, una donna con delle qualità, ma è una persona che si è intromessa nella vostra vita, nella vostra intimità. Lui in questo momento pensa ancora in modo positivo, in modo importante a te, e vedo infatti la casa, la fortuna, sembra che la cosa, insomma, non sia... Lui non è che ha chiuso, secondo me, la porta in modo importante. Ha chiuso, a me sembrerebbe che abbia chiuso, ma si sta ripensando. Nel futuro io vedo che è un'amica con degli interessi e poi si sembra che ci sia un ritorno. Secondo me ci potrebbe essere anche un piccolo barlume di ritorno, vedi qua? E vedo che forse anche un'amica per interessi cerca di ricucire questo strappo, non so per quale motivo, però io vedo che entra in scena un'amica che ha degli interessi e vedo la vecchia signora può essere anche intesa come il ritorno, infatti vedi c'è il ritorno molto in mente di questo signore qua, però attenzione che resterà ancora delusa, vedi, sebbene cercherete di ricucire. Quindi mi sembra quasi che se nel passato la cosa andava molto bene perché a livello fisico c'era dell'intimità importante
e via dicendo. Poi o per un viaggio o per un cambiamento importante la cosa poi è scesa, dovuta soprattutto all'attacco di un'altra persona, molto probabilmente femminile. E quindi adesso lui, Andrea, del 1° settembre del 74, sta ancora pensando a te, e forse pensa che era un uomo fortunato, però non so se ti vuol tenere come amica oppure c'è un'amica che ha degli interessi a fare ritornare. Tu dici molto probabile, è molto probabile sì, però vedi il futuro poi non vedo, Raffaella, un entusiasmo, perché resterai ancora un po' delusa, anche se c'è qualcuno che cerca di ricucire. Poi vediamo il finale è quello che fa testo. Io vedo che ci sarà ancora fra voi un dialogo, però vedi malato, morte, anche perché entra in scena una persona più grande. Quindi cosa vuol dire questo? Vuol dire che molto probabilmente nel futuro, entro un anno, ci sarà un ritorno, però ora non contarci troppo, ci sarà sì tante chiacchiere, però vedi ammalato, la morte non sta a indicare una morte fisica, ma qualcosa che non si blocca, insomma, dicono che se le gambe cammina, Raffaella, secondo me c'è qualcosina da mettere a posto, da raddrizzare. Poi vedi il gran signore, sembra che entri in scena qualcuno di più grande di te, che anela te, che ti guarda, che è interessato, insomma, o potrebbe essere anche che questo signore che rappresenta il passato ritorna, cioè non si capisce bene se ci sono due persone, compreso lui, che entra in scena, oppure lui che poi va in nulla, e proprio qui va in nulla, vedi ammalato, morte, il dottore, tu che è come un funerale, e poi entra in scena un nuovo amore più grande, più maturo, che ti ama e ti corteggerà in modo importante, ma poi si vede in un ciclo più nulla di questa persona importante. Quindi penso che questo signore Andrea sì, pensa che è stato un uomo fortunato con te, ma poi dopo non c'è quell'entusiasmo che mi fa ritenere che poi si crei ancora qualcosa di solido. Ah, ecco, la persona più grande già c'è. Bene. Vediamo un po' la nostra Vera. Sono Vera, è il nome, sono del 78, chiede se troverà lavoro nei prossimi mesi. Bene, vediamo un po' la nostra Vera. La nostra Vera se troverà lavoro nei nostri mesi. La Raffaella ringrazia. Bene, adesso vediamo la nostra Vera cosa dice per il lavoro. Beh, Vera, in questo momento sei un po', hai parlato con tante persone, però alla fine sei un pochettino giù di tono, sei un pochettino giù di morale, si vede che c'è qualcosa che effettivamente. Andiamo avanti, vediamo un po' se arriva questo lavoro nei prossimi mesi. Ma adesso dovresti ricevere molto probabilmente una lettera di un contratto. Allora, io vedo che fondamentalmente sei una donna forte, no, Vera? Sei una donna che ha lavorato duro, purtroppo c'è stato un cambiamento e visto andare via tutto quello con cui tu hai, come si vuol dire, hai costruito, ma da lontano sembra che ti arrivi un contratto. Sembra che nella linea presente ci sia qualcosa che stia maturando. Poi io vedo che nel futuro però ci saranno degli intoppi, però qualcosa potrebbe nascere. Il contratto sembra che arrivi, è in strada, Vera, è in strada, sembra che te lo spediranno fra poco e vieni da lontano. E poi qui cosa c'è? Qui c'è che parlerai con più persone, anzi sembra quasi che la cosa si sviluppi in senso positivo. Però attenzione, Vera, perché vedi, ci saranno delle situazioni legali
un sacerdozio sempre, e con dei blocchi, e vedo che tu sei una donna che ti, come si dice, attiverai molto per il lavoro. Quindi il lavoro, secondo me, in questo periodo qui ci dovrebbe arrivare una lettera importante che attiva, buono, però devi stare attento a una cosa, prima di tutto che chi ti farà il contratto, vedo che è una persona che a livello finanziario è un pochettino ballerino e che avrà preso contatti con più persone. Poi attenzione ai problemi legali del contratto, perché vedi, legale morte, prigione, sebbene tu lavorerai molto, avrai sicuramente una problematica del contratto. Quindi, secondo me, il contratto è in viaggio, no? E sicuramente chi ti offrirà questo contratto magari ti promette cose mirabolanti, però poi alla fine vedi è una problematica proprio di contratto, che ci sarà qualcosa, sebbene tu lavorerai molto. Quindi attenzione a quello che firmi, leggi bene il contratto, perché mi sembra un po' che ci siano delle difficoltà. Bene, andiamo alla prossima. Allora, Anna, Anna, vedo Anna Gallo, però il problema è che non mette il nome del figlio, quindi io ho spiegato che bisogna mettere il nome e la data di nascita c'è e il nome del figlio non c'è. Bene, cari amici, detto questo, Anna Gallo, mi dispiace, quindi se volete mettere domande sempre il nome, la data di nascita, se no queste cose non funzionano, sono un po' delle pagliacciate. Daniele, ecco il Daniele, l'Anna Gallo. Il Daniele chiede, l'Anna Gallo chiede per il figlio Daniele del 29/5/84 se incontrerà la ragazza giusta. Vediamo un po'. Ma lui non è, lui mi sembra che c'è un tipo che gli piace un po', vedi, andare a destra e a sinistra, gli piace più prendere che dare. Già parte un po' forse col piede sbagliato il Daniele nella vita. Bisogna aiutarlo un po', secondo me, sai? Avrà tante, vedi? Mi sembra che, guarda, vedi, lui sicuramente ha avuto tante relazioni o flirt, no? E conversazioni, e alcune volte è stato anche giù di tono. Però vedi, c'è magari anche qualcuno di grande che lo aiuta, però vedi gelosia, morte, malato, in questo momento giù di tono. Per il futuro, sì, è anche un ragazzo fortunato, che parlerà con molte donne molto probabilmente, però resterà deluso. Da lontano sembra che o per un viaggio potrebbe incontrare quella giusta, quella giusta potrebbe incontrare, solo cioè non quella giusta, quella forte, una persona sicuramente forte. Potrebbe incontrare una donna forte, però attenzione Anna, perché vedi, dopo lei se ne andrà perché, vedi, lui riceverà un sacco di informazioni che non sono vere e lui avrà paura di perdere questa donna giovane che c'è. È una donna, quindi secondo me non è che incontrerà sicuramente qualcosa di valido, cioè qualcosa non nel senso un oggetto, ma una persona valida da lontano molto probabilmente, vedi qua, questa. Solo che deve stare attento perché resterà deluso, lei gli rimanderà dei viaggi e comunque vedo, non è stabile quella persona lì. Oppure sono più donne e vedo che non c'è stabilità. Quindi grande punto di domanda, forse anche perché lui è un tipo che gli piace in questo momento, è un po' stretto di sentimenti, quindi non è facile per Daniele in questo momento. Non so, mi sembra quasi che arriveranno sì, ma non
non proprio stabili per lui. Secondo me dovrebbe o fare qualcosa o aspettare, nel senso che nei prossimi mesi non c'è niente di buono. Saluto anche Maurizio Grasso, grazie di averci salutato. Bene, cari amici, grazie di essere stati qui con me, seguitemi sempre nel canale, se volete un consulto vedete il numero, 20 euro 45 minuti. Se no, alla prossima. Grazie e alla prossima. Ciao amici.